Cari amici, ben ritrovati. Oggi voglio parlarvi della chiesa di Pioverno in provincia di Udine. Per raggiungerla, superato l'abitato di Cavazzo Carnico in direzione Somplago, ho svoltato a sinistra nella pista ciclabile che comincia poche centinaia di metri prima di salire a Cesclans. È una pista ciclabile molto bella che attraversa la foresta ed offre una bella vista, sia a chi la percorre in bici che a piedi. Terminata la ciclovia ed entrato a Pioverno, ho svoltato a sinistra per raggiungere l'edificio sacro. Già dalla strada, infatti, è possibile scorgere il campanile con la relativa chiesa. Si tratta di un edificio dalle linee architettoniche molto semplici, dedicato alla Beata Vergine Maria. Ha avuto una storia un po' travagliata, che comincia nel 1724, quando gli abitanti del luogo avevano espresso per la prima volta il volere di edificare una chiesa. Richiesta che era stata effettuata nuovamente e con più forza al Pievano di Venzone da 22 capi di famiglia di Pioverno nel 1732, esprimendo non solo il desiderio di avere una chiesa, ma anche la volontà di contribuire alla sua erezione con donazioni e più concretamente con prestazioni d'opera. Qualche tempo dopo, sempre nello stesso anno, il patriarca d'Aquileia dà l'ok e finalmente, nel 1735, si procede alla posa della prima pietra con la sua benedizione. I lavori proseguono per i 4 anni successivi. Nel 1939 si svolge la benedizione della chiesa, finalmente completata. Nel 1954 si svolgono alcuni lavori di ampliamento e nel 1936 viene costruito il campanile, realizzato con pietra calcarea bianca del luogo. Il 6 maggio 1976 il Friuli viene colpito dal fortissimo terremoto, che non risparmia la chiesa, che viene rasa quasi completamente al suolo. Viene infine ridotta ad un cumulo di macerie con la terribile scossa del 15 settembre 1976. Nel 1987 si comincia con la ricostruzione, che viene ultimata l'anno successivo, ovvero nel 1988, anno nel quale si tiene la consacrazione. L'attuale chiesa presenta alcune differenze rispetto a quella originaria. Le principali sono che la chiesa antica non aveva l'ampio spazio di accoglienza esterno ed il campanile era 1/3 più alto di quello attuale. Nonostante ciò, a guardarlo dal basso in alto, l'impressione che fa è quella di essere molto possente e massiccio. Il portone è chiuso, proviamo a vedere se riusciamo a sbirciare qualcosa dalla finestra. Bene, sono contento di aver fatto questo piccolo vlog alla chiesa di Pioverno. È una storia che mi ha incuriosito, che mi ha interessato e sono stato contento di averla divisa con voi. Bene amici, io vi saluto e oggi posso dire chiesa di Pioverno, Lucoral è stato qui. Un saluto a tutti da Lucoral.